Io volessi trovare pace, ma una pace senza morte. Una, mesi a tanta porta, sarà pesta per campare. Sarà pesta una mattina, una mattina di primavera, e arrivassi fino alla sera senza di zarrare là. Senza sentire più la gente che ti dice, io faccio, io dico. Senza sentire l'amica che ti viene a consigliare. Senza sentire la famiglia che ti dice, ma che hai fatto? Senza sentire più a patta che la coscienza e la dignità. Senza leggere il giornale, la notizia è impressionante, che non vuoi con tutto quanto e non dire che ci fa. Senza sentire il dottore che ti spiega la malattia, le ricette in farmacia, l'onorario che va va. Senza sentire questo cuore che ti parla di conciottina, rita, brigida, nannina, che sta sì, che l'ata no. Perché, insomma, se vuoi pace e non sentire più niente, io spero che sulla mente venne la morte a te pigliare. Io volessi trovare pace, ma una pace senza morte. Una, mesi a tanta porta, sarà pesta per campare. Sarà pesta una mattina, una mattina di primavera, e arrivasse fino alla sera senza di zarrata là. Questo è nostro, è nostro, è nostro. No, non taglia, non taglia, non taglia. Dai a me, questa è la mia. Dai, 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 dai. Mannaggia, peppini, vado che l'hai combinata là. Ti sei visto, sei visto. Ti sei roba mia. Eccolo qui. E che ti mangio? Però dopo se lo volete uno ve lo do. Grazie, grazie, grazie. Grazie, sei molto gentile. Ci fa la verità. Un pensiero su questo volo che hai fatto? Il pensiero mio è quello che ho fatto un volo straordinario. Non avevo neanche la minima idea. Nonostante che ho volato da Roma a Napoli, che è bello vedere tutto il panorama, ma nella maniera che questo ha volato... Lui li ha troppi visti. Nonostante che ho volato da Roma a Napoli, aggiungere iluico di Giacchia. Insizedono da Roma. E' un'altra volò... ... ... Una tazzo lì e il caffè E mai niente ci fanno, sai bene? Noi ci puoi zanno e fanno, sanno tutto quanto E invece ci aiutano, ci a buffo il caffè Una tazzo lì e il caffè Che sigaretta coppa per un parè Che stanno qui nel spaglio fanno su l'ombro Ciao, zio How are you, Rino? It's very nice, very good I like preparing This morning is an English breakfast I and your father breakfast Continento Natanzi caffè Gabriele Ok Ok Youssef, you don't like breakfast this morning? Normalmente non mangio Sounds good Grazie a tutti There's a bit of our time I've known for the same So for the size of the earth This is a little bit of our time Oh, theFLU team I've known for the same That's so true But then if we go was through Something in your eyes was so inviting Something in your smile was so exciting Something in my heart told me I must have you Strangers in the night Two lonely people We were strangers in the night Up to the moment when we said our first hello Little did we know Love was just a glance away A warm embracing dance away And ever since that night We've been together Lovers at first sight In love forever It turned out so right For strangers in the night Love was just a glance away A warm embracing dance away Ever since that night Ever since that night We've been together Lovers at first sight In love forever It turned out so right For strangers in the night And to be with us For strangers in the night We was just a이드 moon And have the resonance For strangers in the night